Io sono dell'opinione che la gente dovrebbe morire e basta, cioè in generale. Fatevi i cazzi vostri e morite e vedete che il mondo sarà sempre un posto migliore. Allora, dovesse capitarvi una situazione del genere, come potreste reagire? Perché io mi girerei probabilmente verso la mia ragazza e gli direi ma che schifo. Poi mi girerei verso mio nonno e gli direi complimenti. No, d'altronde teniamo sempre duro in questa famiglia, Ma è mai possibile che il miglior amico di Carlo Calenda debba dire certe stronzate in merito alla gara della Ferrari? Ladies and gentlemen, I am officially running for President of the United States. Vitto, voglio farti una confessione. Sono fascista. Grandissimo Giorgio che hai bombardato quegli schifosi iracheni. Ma che cazzo stai dicendo? Sono collegato da Tel Aviv, lo Stato di Israele. Vitto, ma com'è il tempo a Leopoli? Cioè, chiunque nella vita non ha mai sognato di almeno una volta di andare a Taranza. I nostri valori da mantenere. La libertà, la figa e via di... Questo è proprio un mondo al contrario. 10 condanne per diffamazione. Cancellate il programma! No. Adesso non da su Radio Libertà. I barbari eleganti! Buonasera a tutti e benvenuti a una nuova puntata dei Barbari Eleganti qui su Radio Libertà. Oggi lunedì 10 novembre 2025 siamo nella formazione classica a due, io, il signorino della Cattolica Marco Rubeo, il cugino Vittorio Pablito Las Mujeres, che piano piano tornerà così. No, anche no, grazie. Buonasera a tutti i nostri ascoltatori. E è tornato a trovarci, ormai è diventato conduttore fisso, possiamo annunciarti come conduttore fisso mille, da qui in poi fino alla fine della stagione, tutti i lunedì finché non muore questo programma. Sì, morirò prima io, ma questo è uno spoiler che non dobbiamo fare. È tornato a trovarci in arte il mago, il signor Carletto, buonasera. Ciao ragazzi, buonasera, siamo carichissimi anche oggi. Come mai sei ancora qua? Come mai sei tornato? Io? Ma divertente. Non avevi un cazzo da fare. No, divertente anche, però è divertente. Beh, non che qua si faccia qualcosa di produttivo. Sì, siamo molto grandi lavoratori noi. Non siamo dei produttivi. Tu di solito cosa fai? Studi all'università, diciamolo. Sì, è vero. Facciamo un po' di presentazioni. Sì, c'è un po' di presentazioni. All'università cattolica magistrale studio. Vabbè, scienze politiche, ragazzi. Diciamo che quando capita apro un libro. Dai, il tuo esame più lungo quante pagine sono di dispensa? 20, 25? No, 7-8. Ah, okay. Sì, 7-8. Se storia contemporanea una pagina ogni secolo più o meno, quindi arrivi a 7-8 una pagina per ogni secolo. Sì, più o meno, sai, dal 400 fino al 2000. Sì, 6 pagine. Sì. In realtà il contemporaneo inizia dal 1789, però non dirlo, non lo sanno. Anche se ci sono varie scuole di pensiero su quando inizi l'età contemporanea. Cugino, non facciamo spoiler per una prossima possibile nuova trasmissione sulla storia. Non trasmissione sulla storia, su un nuovo format che potrebbe arrivare a breve sui Barbari Eleganti. Quindi evitiamo di fare i spoiler su quello che riguarda le linee temporali. No, assolutamente. Poi comunque parli tu, cugino, che comunque utilizzi ChatGPT per ridurre al minimo comunque studio con ChatGPT, ma comunque porta dei buoni risultati. Vabbè, ma siamo in un'epoca che funziona così, esatto. Non puoi colpevolizzare. Non colpevolizzatemi se utilizzo ChatGPT per dare gli esami, l'importante è darli alla fine. Esatto, e passarli. Però possiamo dire che è un po' un'epoca al contrario, come direbbe Gaz, un mondo al contrario. Sarai un avvocato, ti studierai le ammende da fare con ChatGPT e leggerai anche... farò scrivere a ChatGPT le ammende. Appunto, che poi leggerai pure la parte... vuoi che ti faccia il riassunto tipo l'ashline tipo l'ashline che quando legge il discorso fa pausa teatrale. Ecco, io vorrei partire proprio con l'ashline, perché noi di solito qua non trattiamo di politica, ovvero noi allora, questa è una radio politica in cui si tratta molto di politica, una radio anche ben schierata, lo fanno anche in troppe, quindi non ci interessa, però ci tenevo
perché io su questo argomento ci tengo tanto, Volevo commentare l'ultima dichiarazione della Schlein riguardo a questa manovra, la manovra del governo, la quarta manovra, perché 23, 24, 25, 26, la quarta manovra del governo Meloni, la manovra per il 2026, in cui dopo anni in cui l'IRPEF, l'imposta sul reddito delle persone fisiche, è stata abbassata negli scaglioni, quelli più bassi, il governo Meloni ha deciso per l'anno prossimo di abbassare lo scaglione che va dai 28 ai 50.000 euro, che attualmente è al 35%, a di abbassarlo di poco, però di abbassarlo, cioè di abbassare le tasse oltre che alle classi meno abbienti, anche alla classe media, che è il vero motore economico di questo paese. Chi veramente paga le tasse? Una cosa simbolica dal 35 al 33%, che comunque è un qualcosa che è stato fatto. Che ti varrà, cugino, la bellezza di quanti concerti di Vasco Rossi con 400 euro di sconto sulle tasse. Vabbè, no, no, dai, un concerto, dai. E la Schlein ha commentato così questa idea della manovra, perché alla fine la manovra non è ancora stata approvata, è sempre nella bozza. Dichiarazione di Elly Schlein: il governo Meloni ha aumentato le tasse per tutti e, come se non bastasse, nella prossima manovra interviene sull'IRPEF e aiuta di nuovo i più ricchi anziché il ceto medio che si è impoverito. Dichiarazione dell'ANSA. 35.000 euro lordi annui ricco. Esatto. Che definizione, insomma. Allora, questo taglio dell'IRPEF, ripeto, i tagli sugli scaglioni più bassi sono già stati fatti prima da Draghi e poi sempre dalla Meloni nelle scorse finanziarie. In questa finanziaria si taglierà l'IRPEF nello scaglione che va dai 28.000 lordi ai 50.000 lordi. Cugino, una persona che ha una RAL di 28.000 euro lordi di netto al mese quanto prende? 1.600 euro. Minchia. Una persona che prende 1.600 euro al mese, signor Carletto, lei lo considera ricco? Ma no, direi classe media, anzi medio-bassa. Medio-bassa, a Milano è medio-bassa. Milano è bassa, forse. Milano è bassa. Milano non cambia. Allora, io ho fatto un po' di calcoli, perché al di là delle detrazioni e deduzioni ci sono i siti su internet in cui metti i calcoli dal lordo al netto, dalla RAL ti danno il netto, e ho visto più o meno 28.000 sono più o meno 1.600 lordi. 50.000 euro lordi, che è proprio il massimo del taglio delle tasse, cioè dici le tasse vengono, le imposte, l'IRPEF vengono tagliati al massimo a chi prende 50.000 euro lordi. Sai quanto sono 50.000 euro lordi? Non me lo dire, provo a indovinare. 2.100? 2.500 netti al mese. Inizia con Pascià praticamente, secondo la Schlein. Cioè, allora, posto che chiaramente chi prende 2.500 netto è altamente sopra la media nazionale, ma signori, ma a Milano chi prende 2.500 euro netti è ricco? Ma no, medio, proprio piena classe media. Se lo può permettere un trilocale, qualcuno che prende 2.500? Ma no, stai proprio al pelo, cioè per quello che solo paghi di affitto, esatto. Sì, un monolocale, più magari anche quasi in zona centrale, se 2.500 tu, 2.500 tua moglie, forse riesci a... Però se sei single, un monolocale. No, appunto, ma Se soprattutto la grande dimostrazione di populismo del leader del PD, Elly Schlein, sta nel fatto che innanzitutto chi sta sotto ai 28.000 euro di RAL lordi già paga veramente poco di tasse, Sì, perché non pagano le deduzioni alla fine pagano. Mi ricordo io pagai ero sì, ma con le detrazioni diventa ancora anche molto meno. Mi ricordo io quando feci il mio primo anno di lavoro ero in circa 18-19.000 euro di RAL e pagai veramente pochissimo di tasse, quindi vabbè, poi comunque da partita IVA, quindi erano già netti, quindi non... la verità è che qui il governo è andato a tagliare su quel 50% di popolazione che paga la metà, cioè quella Molto di più. Scusa, neanche il 50%, chi paga il 50% delle tasse in questo paese è in quella fetta di popolazione, quindi stiamo parlando di chi mantiene in piedi questo paese. Il grande problema è che per la sinistra chi
riesce ad avere un po' di più di quello che è andare sopra la soglia di povertà, viene considerato una vacca da mungere. Ricco, ma poi la vera domanda è: ma se uno con 1.800-1.900 è ricco, uno con 1.400, cioè, come lo vogliamo definire? È classe media. È classe media, È dici? classe media. Quindi che a Milano neanche un monolocale. Beh, a questo punto anche a Bari forse 1.400 neanche sei a proprio Bari. lì nel senso. Ma il punto è veramente, c'è la guerra contro chi si fa il mazzo innanzitutto, perché è gente che lavora e che sono quelli che veramente pagano le tasse e mantengono questo paese, e che vengono viste dalla politica di sinistra non come dei cittadini che è giusto aiutare, perché quel 400 euro di meno in tasse è un grande aiuto per chi durante un anno, per chi guadagna appunto cifre che 2.500 euro al mese, non è che stiamo parlando di un pascià come abbiamo detto prima. Esatto. A Milano soprattutto, A Milano, nelle grandi città soprattutto. ma anche, cioè, stai bene comunque, ma sei poco sopra la soglia di povertà. Se sei Comunque, poco sopra la se media, sei a pochissimo. 28.000 euro di RAL, più o meno stai poco sopra alla soglia di povertà. E la sinistra li continua a vedere come vacche da mungere. Quelli lì non sono per loro dei cittadini da aiutare, ma diventano già dei ricchi che si approfittano dei poveri. Ma poi di cosa stiamo parlando? Cioè, come se fossero dei sfruttatori. È gente che fa del lavoro dipendente come tutti gli altri. Capì? Insomma, secondo Ma la siete scena è come veramente se fuori di testa. il tabacchino ruba soldi al magazziniere. Ma La neanche il farmacista, tabacchino, sì, cioè forse il comunque tabacchino uno li può, supera i 50.000. la maggior parte saranno nella comunque dei lavoratori dipendenti, Beh, sì. o se proprio non dei lavoratori dipendenti, dei liberi professionisti che lavorano da soli, non di certo dei proprietari d'azienda. Cioè, quindi la domanda è: ma perché quello che possiamo definire il centro-sinistra continua a riempirsi la bocca con i poveri, le classi più svantaggiate, e provano questa quasi repulsione verso la classe media, che poi alla fine vediamo dai dati sono il vero motore di questo paese, soprattutto sono quelli che pagano la stragrande maggioranza delle imposte, perché alla fine l'80% del gettito fiscale deriva da quel 20% che guadagna di più, non deriva da quelli più poveri, come le definirebbe lei. Cioè, è vero quando fanno tutti i discorsi che c'è il 10% di popolazione che detiene il 90% della ricchezza, però quando si fa questo discorso bisognerebbe anche dire che è vero che il 10% della popolazione detiene il 90% della ricchezza, ma il 10% della popolazione paga anche il 90% delle tasse. Poi di chi, Un plauso. quindi Un plauso a questo sono discorsi populisti. Poi Sì, sono d'accordo. chi è in questo scaglione comunque è pienamente nella classe media e non è di certo una persona che detiene chissà quante ricchezze. Aiuta di nuovo i più ricchi anziché il ceto medio. Ma chi prende 1.700 euro al mese è il ceto medio. Cioè, perché questa cosa? Cioè, ma poi tra l'altro il ceto medio è anche quello più svantaggiato in Italia, perché guadagna comunque poco ma non ha tutti i bonus e i benefit che ha chi è sotto una certa cifra, perché tutti i bonus che vanno con cioè tutti i vari bonus che vanno con sotto 15.000, con l'ISE, sotto 20.000, sì, con l'ISE chi è prendi. sopra questa cifra già non li prende. Non li prendi, no. Quindi oltre ad avere uno stipendio basso di tuo, già non puoi accedere a tutti i bonus e tutti i privilegi che ti dà lo Stato. Quindi cornuto doppiamente. Questa è la mentalità che poi ha reso povero questo paese, perché un lavoratore poi se viene visto solamente come una vacca da mungere, dice: a me che cazzo me ne frega di guadagnare di più se poi me lo devono stratassare questo. E vado, sai perché? Perché tanto se devi fottermi i soldi con a quel punto ti fotto io invece di essere... Per cui questa è la mentalità veramente populista, fallimentare, socialista, che sta rovinando questo paese. Ha rovinato questo paese. Carletto, un ultimo commento prima di andare con la prima canzone. Ma l'ultimo commento è che la Shen doveva commentare per forza questa manovra e se ne è uscita questa stronzata. Mio modesto parere, dubito doveva che per forza fare un commento, quindi... giustamente in realtà mi rendo conto, poverina. Un po' poco efficace come commento, però
Comunque aveva Da lasciare non ci ragione aspettiamo Montanelli, niente. la sinistra ama talmente tanto i poveri che li per crea. fortuna ora non sono al governo, però quando tornerà al governo ne creerà ancora di più perché li ama talmente tanto. Alzerà le tasse ai ricchi che guadagnano addirittura 1.700 euro netti al mese. 50%. Benissimo signori, ora andiamo con la prima canzone. Mi spiace cugino, ma per la prima volta nella quarta stagione bisogna fare così. Vasco con Dimentichiamoci questa città. Dimentichiamoci questa città, bambini amiamoci, dimentichiamoci il freddo che fa, baby svestiamoci. Ti voglio male da morire, voglio farti impazzire, non ti devi preoccupare, so io come fare, so io come fare. Dimentichiamoci questa città, bambini ascoltami, dimentichiamoci il freddo che fa e divertiamoci, yeah! Non ti devi preoccupare, so io come fare, so io come fare, e poi vedrai che domattina avrai qualcosa da ricordare. E rieccoci su Radio Libertà con i Barbari Eleganti. Dopo quale canzone, cugino? No, guarda, lascio a te l'onore, non me vuole la pronunciarsi. ricordo, non me la ricordo. Non te la ricordi? Che imbarazzo, quanta malafede, quanta disonestà intellettuale, cugino. E parli pure di rock e di musica. Che vergogna. Proprio per questo che non ne È parlo. anche una radio sulla musica. E anche una radio sulla musica, assolutamente, sulla libertà di fare musica anche. A proposito di musica, cugino, un'altra grande rockstar, un pochino meno importante di Vasco, Non proprio. ovvero Steven Tyler, il frontman, l'ormai ex, perché si sono anche praticamente sciolti, anche se si parla di una possibile reunion. Spero che non sia la classica reunion per tirare su soldi e basta, ma vabbè. Se Springsteen continua a fare concerti, chiunque ormai può farli. Ma piace a tutti grattare, dai, spezziamo una lancia, ragazzi, a tutti piace. Ma anche gli AC/DC, cioè che ormai... Però comunque quello degli SSC è pur sempre, cioè c'è sempre Angus che fa un bello show, io li ho visti quest'anno, però vabbè, la voce ci deve essere. Steven Tyler, il cantante degli Aerosmith, grandissima band. Steven Tyler diffida il comune di Cotronei, spariti 1,3 milioni per il museo a suo nome. Il progetto era stato bloccato dalla denuncia del frontman degli Aerosmith datata 2022. Se il museo non si fa nel palazzo dove ha vissuto e si è sposato mio nonno, non deve portare il mio nome. Ma il comune di Cotronei era andato avanti ricevendo relativi finanziamenti pur avendo deciso lo spostamento della sede senza poi farne più nulla. Una vicenda giudiziaria partita con il progetto che prevedeva la realizzazione di un museo del rock intitolato a Steven Tyler, vero nome Tallarico, di chiare origini italiane, tra l'altro del New Jersey credo, o forse di Yonkers proprio. Lo dici di Yonkers. Cugino, totalmente a caso e senza un secondo fine, cugino. È vero.
nel palazzo storico dove aveva abitato suo nonno Giovanni Tallarico. Progetto bloccato dalla denuncia del frontman datata 2022, che dice se il progetto non si farà proprio, se il museo non si farà proprio in quel palazzo, non deve portare il mio nome. Ma in realtà il comune di Cotronei era andato avanti decidendo lo spostamento della sede, ricevendo i relativi finanziamenti senza poi farne più nulla. Adesso quel museo mai nato è una delle vicende che ha portato la Procura della Repubblica di Crotone ad indagare per falso ideologico e materiale il sindaco attuale Antonio Ammirati, l'ex sindaco Nicola Belcastro e alcuni dirigenti comunali. Dopo l'approvazione del nostro progetto della regione sono arrivati 1,3 milioni di euro, fondi della comunità europea, ma l'amministrazione comunale ha spostato la sede del museo. Spiega l'avvocato spiega l'avvocato cugino della rockstar che ha presentato l'esposto nel 2022. Signori, capiamo. Ma perché dobbiamo sempre fare queste figure di merda? Qua tante considerazioni da fare su queste situazioni. Innanzitutto la provincia di Crotone che caga 1,5 milioni di euro per un museo. Sul Roy, adesso perdonami Vito, che sei fan, però secondo me Crotone ha altri cazzi a cui pensare rispetto a soldi della comunità europea. Ah, della comunità europea? Sì, fondi europei. Sono tipo PNRR. Potrebbe essere. Sì, la possibilità c'è, visto anche a quanto è datata la denuncia. Vero, 2022. Però io adesso vi lascio qui una bellissima immagine che mi è venuta in mente. Sì. Cioè, Steven Tyler che per bloccare tutto questo arriva su un aereo, proprio su un caccia di guerra, che lancia una bomba che cade sulla nuova sede del museo e lentamente che parte Dream On proprio nella sua parte proprio più diciamo, con l'acuto. Esatto, con l'acuto proprio potentissimo che ha Steven Tyler, che mentre casca la bomba si sente Dream On. Dai, ma che figure ci facciamo? Ma è possibile una roba del genere? Merda, ma secondo me la cosa più brutta è il danno d'immagine. Però anche tu, caro Steven, cioè, ma quanto sei narcisista, diciamo. No, lui fa giustamente, cioè lui fa bene, giustamente dal suo punto di vista. Ma Steven, ma anche te, cioè tu davvero pensavi che sarebbe andato tutto bene nella costruzione di un museo dedicato a te in provincia di Crotone? Nel senso, è stato un po' ingenuo. Nel senso, è vero che chiaramente tu sei americano, non sai bene come funziona l'Italia, non sai bene come funzionano certe zone d'Italia. Ma veramente ti sorprendi che in provincia di Crotone vogliano creare un museo a tuo nome e spariscano più di 1 milione di euro della comunità europea? Ma spariti proprio che se li sono zanzati, dici? Se li sono rubacchiati? Se li sono zanzati? Io 1,3 milioni mica poco, Crotone ci fai una bella vita, secondo me. Cioè, più che altro, dopo l'approvazione del progetto sono arrivati 1,3 milioni della comunità europea, ma l'amministrazione comunale ha spostato la sede del museo. Dove? Non si sa. Dove siano questi soldi? È mai stato aperto questo museo? Cerchiamo su internet tutto il live. Era realizzato il museo nell'antico palazzo, invece è stato realizzato un manufatto di cemento armato senza anima. Minchia, ma è un poeta, un filosofo il tipo. Wow. E questi soldi? Dove sono? Facciamo un appello dai microfoni di Radio Libertà. Una petizione. Signori di Crotone, dove sono finiti i soldi per il museo di Steven Tyler? Vorremmo saperlo. Fuori 1,3 milioni, ragazzi. Noi facciamo una promessa solenne qua, cugino, signor Carletto. Se mai questo museo aprirà e verrà alla luce, andremo a Crotone a vederlo, ci sto. Con rimborso spese di Radio Libertà, spero. Non credo che anche con anche quelli che arriveranno dalla comunità europea. Esatto, anche noi chiediamo un po' di soldi per il PNRR, sai, progetto culturale. Così daremo del materiale alla bellissima pagina Facebook, cose che i contribuenti olandesi non vedono l'ora di pagare. In questo caso cose che Steven Tyler non vede l'ora di pagare. No, comunque è una situazione veramente grottesca, cioè la dimostrazione di come funziona, soprattutto di come non funzioni un cazzo, di come funzionino le cose da sotto la linea gotica, soprattutto. Perché diciamo sopra un pochettino meglio, diciamo, anche se pure lì se sopra è un 6,5, sotto un 4+. Esatto. Ecco, se vogliamo dirla.
Cugino, ora direi di andare però con la prossima notizia prima della prossima pausa. Questa è interessante. Vabbè, siamo andati sul civile e ora andiamo direttamente sul penale. Allora, il Regno Unito sta attraversando un bruttissimo periodo storico. Una crisi identitaria potentissima. Se 10 anni fa, quando eravamo un po' giovincelli, Londra e il Regno Unito erano visti un po' come all'occhiello. Sì, la meta più ambita, devo dire che negli ultimi 5-6 anni ormai si sono totalmente persi. Sono diventati il fanalino di coda della civiltà occidentale. Donne incinte invece di persone incinte. La BBC richiama la giornalista dopo 20 reclami. L'Executive Complaints Unit dell'emittente britannica BBC ha accolto 20 reclami contro la conduttrice, accusata di aver espresso, soprattutto con la sua espressione facciale, un'opinione personale sull'identità trans. Follia. Quando Martin Croxall, volto storico di BBC News, ha corretto in diretta la formula Pregnant People, persone incinte in Pregnant Women, donne incinte, durante un notiziario di giugno, molti spettatori avranno pensato a una semplice sfumatura linguistica. E invece, sì, solo settimane dopo è diventato chiaro che quei pochi secondi, con una lievissima smorfia del volto e le sopracciglia alzate, sarebbero stati letti e giudicati come un caso emblematico nel braccio di ferro fra neutralità giornalistica, battaglie identitarie e culture wars sul genere. La Executive Complaints Unit della BBC ha accolto 20 reclami, stabilendo che Croxall ha violato le regole di imparzialità dell'emittente. E quindi, nel rapporto pubblicato il 6 novembre, quell'espressione ha dato, secondo loro, la forte impressione di un punto di vista personale, in particolare sulle dispute pubbliche sull'identità trans, e quindi questa giornalista è stata richiamata per aver corretto da persone incinte a donne incinta, perché secondo la BBC non è inclusivo dire donne incinte invece di persone incinta. Lo commenteremo dopo. Adesso andiamo con la seconda canzone, o prima i jingle e poi la canzone. Capiamo. Benissimo, i Soundgarden con Black Hole Sun. Stai ascoltando Radio Libertà, la tua voce libera, senza filtri né censura. La tua radio. Ascolta i tuoi programmi preferiti, le notizie, la musica che ami e non solo. Con l'app di Radio Libertà puoi interagire con i conduttori, anche quando sei in movimento. Non aspettare, cerca Radio Libertà nello store del tuo smartphone o tablet e scarica l'app gratuitamente. Radio Libertà, tutta la radio con te. Scopri di più su radiolibertà.net. Semplicemente la tua radio. Open your eyes, this is the world. Sic et non, una chiacchierata in libertà con ospiti e telefonate per chiarire, per indagare il politicamente corretto di oggi, per smontare le tesi del pensiero woke e per ragionare insieme all'insegna del buon senso. Vi aspetto tutti i giovedì su Radio Libertà dalle 12 alle 13. Stai ascoltando Radio Libertà, la tua voce libera, senza filtri né censura. La tua radio. In my eyes, indisposed, in disguises no one knows. As the face lies the snake in the sun, in my disgrace. Boiling heat, the summer stench, neath the black the sky looks dead. Call my name through the cream and I'll hear you
scream again. Black hole sun, won't you come? Wash away the rain. Black hole sun, won't you come? Won't you come? Won't you come? Stood a rain, cold and damp, steal the warm wind, tired friend. Times are gone for honest men, sometimes far too long for snakes. In my shoes, walking sleep, in my youth I pray to keep heaven send hell away. No one sings like you anymore. Black hole sun, won't you come and wash away the rain? Black hole sun, won't you come? Won't you come? Black hole sun, won't you come and wash away the rain? Black hole sun, won't you come? Won't you come? Won't you come? Won't you E rieccoci su Radio Libertà con i Barbari Eleganti dopo i Soundgarden con Black Hole Sun, bellissima canzone storica. E soprattutto, prima di riprendere con la notizia, facciamo i complimenti ai Soundgarden che in questo weekend sono entrati ufficialmente nella Rock and Roll Hall of Fame. Wow. Numeri uno. Tra l'altro ci dicono da WhatsApp che l'ho pronunciato in maniera sbagliata, si pronuncia Tallarico con l'accento sulla I, e mi dicono anche di svegliarmi effettivamente, cioè come si fa a non sapere come si pronuncia Tallarico, cioè è un errore imperdonabile francamente. Io chiedo scusa e ringrazio la redazione di Radio Libertà per non averci ancora cancellato il programma, perché effettivamente non sapere come si pronunciano i cognomi calabresi è una cosa grave, la tua laurea non vale niente. Per un 22enne di Milano è gravissimo. È gravissimo, è una cosa veramente grave. Imperdonabile. Ma torniamo nel Regno Unito. torniamo alla nostra bomba. Signorina dottoressa, com'è che si chiamava questa? Dottoressa Martine Croxall. Adesso magari ci scriverà qualcuno dal Regno Unito. Oh coglione, guarda che si pronuncia Croxall, non Croxall, svegliati. Una bomba, stai attento sotto casa. Allora, Martin Croxall, ovviamente se lo sto pronunciando sbagliato correggetemi pure, assolutamente non vorrei in nessun modo urtare la sensibilità di tutti gli inglesi all'ascolto. E che cosa ha fatto? È stata ridarguita dalla BBC, perché invece di dire persone incinte ha detto donne incinte. Cresi, sta cornisa si commenta da sola. Signor ragazzi. Carletto, allora piccolo inciso, noi non siamo per nulla al mondo delle persone transfobiche, noi non sentirete mai da noi pronunciare delle parole transfobiche, perché noi le persone trans le amiamo e esatto. E cugino? Esatto. No, allora, innanzitutto, comunque... Cugino, esprimi a parole il tuo amore verso le persone esatto, trans. rispetto ai trans. Cugino, non so se certe cose possano... insomma, essere dette in una radio appunto che è una matrice politica, cioè certe cose comunque come noi non abbiamo che abbiano un contesto trans. Ecco, che abbiano un contesto che vada sul sessuale, quindi apprezziamo la diversità, apprezziamo la diversità. E anzi, in certi momenti delle nostre freddi notti estive, ma anche invernali, ci rifugiamo nella diversità. Solo una cosa, io dico che non disdegno quello che canta l'ottimo triangolo
Aia, minchia, poi domanda pesante. Un figlio trans. Ma lui non vuole figli, non voglio figli, Vittorio. Non voglio figli, problema. cioè, quello lì è il problema. Magari una moglie trans, perché no? Io un figlio trans non so se lo vorrei, probabilmente no, perché chiaramente sarebbe un po' pesante. Sarebbe un po' pesante, ma un figlio che va trans assolutamente sì. Why not, cioè, diciamo. Papà sta andando a trans. Papà sta andando a trans, continuerebbe la tradizione di famiglia, perché come dice il presidente del Senato Ignazio La Russa, vorrei che mio figlio assomigliasse a me, quindi non trans ma che vada trans, che apprezzi fino a un certo punto. Allora l'Inghilterra è folle, in preda alla follia, dai, diciamocelo ragazzi, cioè più che altro mi chiedono persone incinta. Ora. Ma Carletto, io volevo farti questa domanda prima dell'inciso, questa domanda. Carletto, ma tu quante persone incinte non donne stavo arrivando proprio a questo, hai conosciuto nella tua vita? Di donne non incinte ho conosciuto in realtà solo animali, penso come voi, i cani, i gatti, femmine si mettono incinta, ma a parte le donne della nostra specie, la razza umana, mi viene difficile venire a pensare o concepire, scusa il microfono, qualcuno che possa restare incinta, cioè dico, ma ragazzi, ma è tutto a posto, ma anche chi ha fatto i reclami, no? Cioè chi è che l'ha fatto? 20 reclami, sono arrivati 20 reclami alla BBC. Adesso anche qui ci sarebbe da discutere come cazzo fai a fare un richiamo su una roba del genere e il capo di sta poveraccia che ha la pure richiamata, e dico, ma amico, un po' di onestà intellettuale. Cioè è come se domani il direttore Sallusti mi venisse a prendere, mi chiamasse e mi dicesse: oh, ma lo sai che la gente si è lamentata perché hai pronunciato male Tallarico invece di Tallarico? Adesso ti faccio un richiamo formale. Capito? Cioè dico, sarebbe ma una situazione del che genere. crisi, assurdo, è una cosa veramente folle questa. Dicono tanto libertà di parole, poi alla fine per non colpire una minoranza fai un torto a tutti gli altri, alla sì, ma in ogni maggioranza. caso non possono rimanere incinta, quindi, cioè, nel senso... sì, questo è, anche il commento viene difficile perché è talmente razionale la risposta alla situazione queste del persone genere, incinte, voleva dire donne incinte, no, persone incinte. No, i trans, che a quanto pare in Inghilterra, se nasci uomo, diventi donna e va bene, fai quello che vuoi, puoi anche restare incinta per una tecnologia assurda. Ma io sono a favore di questa cosa, io sono a favore di fosse questa possibile, cosa. che figata, fosse possibile. Cioè, io le preferisco ancora col cazzo, però comunque ma io, cioè, guarda, io sono mani, assolutamente ragazzi, favorevole e non, meglio, per me ecco. non è assolutamente un problema, cugino. Ma allora, cugino, allora, sai che io sono comunque vicino alla causa transessuale, oltre alla causa, vado oltre. Cioè, posso anche capire che ne so, magari una donna possa fare una transizione da donna a uomo e quindi potenzialmente potrebbe rimanere incinta, però a questo punto mi chiedo perché comunque diventare parlando uomo. di percentuali di popolazioni che è comunque molto bassa rispetto alla maggioranza. Lo si può utilizzare per gentilezza, però non che si deva arrivare a un... Scusa se ti interrompo. Una persona trans che diventa donna e poi rimane incinta è comunque una donna incinta, quindi anche qui dov'è il problema? Cioè, da donna che diventa uomo, intendo. Io penso che qua in realtà il discorso sia più riguardo le persone Gender cosiddette fluid, non binarie, ecco. esatto. Però anche qui, ma basta, ma perché bisogna romperci i coglioni per questo discorso? Ok, noi siamo inclusivi, non abbiamo nulla contro di loro, ma perché adesso mi devi venire a correggere? Perché non ti va bene che io dica donna incinta? Cioè, questa esasperazione che ha stancato, francamente. No, appunto, cioè, quello che ti sto dicendo, cioè non c'è nessun problema ad utilizzare magari il termine per gentilezza, appunto, per non offendere, se arriva anche da me, perché non... Come disse, appunto, dato che stiamo parlando di Inghilterra, Ricky Gervais, il fatto che tu ti sia offeso non vuol dire che tu ti senta offeso, non vuol dire che tu abbia vogliamo parlare ragione. anche dell'ipersensibilità di queste persone. Cioè non ti ho detto che sei un coglione, né che sei uno stronzo, né tutte queste brutte parole. Ho detto donne incinta al posto di persone. Cioè, quanto devi essere sensibile. Non stiamo neanche parlando, che poi per la maggior follia. parte dei casi, avendole conosciute, non sono manco le persone prese in causa, sono altre persone che non c'entrano nulla, niente, che però vogliono difendere la causa, sì. Che poi alla fine sono sempre loro, diciamo, Sì, i nostri adesso. amici, quelli che vanno a occupare la statale, Esatto. e quelli che vanno I a ragazzi del Leoncavallo. bloccare le tangenziali. Mamma mia. Non sono le persone prese in causa, ma chi si sente in dovere morale di difenderle. Torniamo al Louvre, signori.
perché è successa una cosa straordinaria. Molto italiana. Molto italiana, Molto italiana. Ve lo ricordate quello che è successo al Louvre, quel furto di gioielli di Napoleone? Gioielli rubati al Louvre, uno dei sospettati si difende, non sapevo che fosse il Louvre. Che grande, bravo zio. Abdoulaye ora, se qualcuno ha qualcosa da dire, se qualcuno ha qualcosa da dire su come pronuncio questo nome, scriva ora o chiami ora o taccia per sempre, esatto. perché d'ora in poi io continuerò a pronunciarlo Abdoulaye. Abdoulaye, noto come Dudu, e io preferirei Dudu, chiamiamolo Dudu per semplicità. preferirei in onore al cagnolino del cavaliere, secondo me sì. Abdoulaye, noto come Dudu, piccola star dei social, si è detto convinto che l'edificio fosse solo sotto la piramide e che la domenica fosse chiuso. Gli investigatori, dichiarazioni scorcettanti. Allora, io però sono sicuro che questa qui sia una palese fake news, perché non credo che sia stato lui. Come... Ma era news.it. Sì, no, ma non credo che sia stato lui. Questo qui è un tentativo palese di insabbiamento, perché come ci ha raccontato il nostro grandissimo ascoltatore Riccardo da Frosinone, chi ha rubato i gioielli del Louvre lo ha fatto perché fa parte di un ordine molto antico che sa benissimo che sotto il Louvre con i gioielli di Napoleone potrà... Esatto, questo qui è tutto un complotto, esatto, sicuramente massonico. È una roba grossa, insomma, il povero Dudu non c'entra niente. Il povero Dudu infatti è stato incastrato. Io lancerei qui l'hashtag, dato che quest'anno non abbiamo l'hashtag Gads Out da spammare. Hashtag Hashtag free Dudu. Dudu libero. Hashtag Dudu libero. Liberate Dudu. Liberate il povero Dudu. Il povero Dudu non sapeva che fosse il Louvre. Ma perché non è stato lui, poverino? Cioè, lo stanno accusando e probabilmente c'è il video però, che cazzo. Ma questo qui, ma tu stai scherzando? L'intelligenza artificiale probabilmente è fatta dai russi o dai coreani. Questo qui bisogna vedere dove ha agito, chi controlla la mucca rossa. Ovviamente Netanyahu c'è sempre di mezzo, perché gli ebrei alla fine ci sono come sempre di Prezzemolo, capito? Però questo è palesente intelligenza artificiale, cioè si vede. Non sapevo che fosse il Louvre, è l'affermazione riportata dai media francesi, secondo cui il presunto ladro avrebbe aggiunto che non sapeva di stare compiendo un furto nel più famoso museo di Parigi, convinto che l'edificio si trovasse invece solo sotto la piramide e che la domenica fosse chiuso. Gli investigatori hanno detto dichiarazioni sconcertanti. Come scrive Le Parisienne, Dudu ha alle spalle 15 precedenti penali per reati minori e sarebbe stato al servizio di un committente straniero. Netanyahu, sicuramente. Come ha sostenuto anche il suo complice Ayed G, cioè com'è Abdoulaye e Ayed G. Cioè nel senso Ayeye Brad. è quello che ho pensato anch'io. Gli investigatori hanno definito le dichiarazioni come sconcertanti. Piccola star dei social con la passione delle moto. Abdoulaye, arrestato con l'accusa di aver rubato dal Louvre i gioielli per un valore di 88 milioni di euro, ha lavorato come guardia di sicurezza al centro Pompidou, ha la passione per le moto ed è una piccola star dei social network. 39 anni, è stato arrestato nella sua abitazione di Aubervilliers, quello che è, comune nella periferia nord di Parigi. Gli investigatori lo accusano di furto organizzato e associazione a delinquere. Signor Carletto, le è mai capitato di rubare qualcosa in un posto senza sapere che fosse quel posto? Complesso, no, devo dire che no, anche perché sei su sapevi commissione... sempre che fosse quel posto. Beh sì, ma poi che difesa è, signor Dudu, adesso cioè, facciamo anche questo interrogativo, ti beccano dentro il Louvre con le mani nella marmellata, non sapevo fosse il Louvre. Che cazzo di difesa hai detto? Ce l'hai comunque. Però è bellissimo, dai. No, si fa straridere, però Dudu, amico mio, dai. Caro un Dudu. po' più sul pezzo, che cazzo. A parte che ha un'altra questione che mi viene, ma Dudu, fan delle moto, come c'è diventato un ladro stile Diabolic? Il suo amico l'Ayatollah, come si chiama? Non mi ricordo, cioè dentro Diabolic Ayeye Brazzo, la Diabolic e Eva Kant praticamente la vita precedente però facevano, io so, cos'è che mi ricordo.
La guardia privata. Tra l'altro, Che vita, Maximilien Cavalier, uno degli avvocati che rappresentano Dudu in arte. uno degli avvocati che rappresentano Dudu, ha affermato che la difesa sarà estremamente vigile sul rispetto della presunzione di innocenza e si impegna a difendere i diritti e la privacy del suo cliente, nonostante il grande clamore mediatico sollevato dal furto al lucro. Però comunque lui non nega che il tipo abbia rubato, non c'è negazione. E non nega nemmeno di che il colpa. tizio non sapesse che Non fosse sapesse il che Louvre. fosse il Louvre, È straordinario. Beh, ma è ovvio, cioè comunque il povero Dudu sarà stato probabilmente non lo so, sotto il controllo mentale di qualcuno attraverso la mucca rossa, e per esatto. questo non sapeva che era il Louvre, cioè tutto torna, tutto fila, non È tutto coerente, tutto un filo coerente, logico. cioè non è una difesa perfetta, cioè dovrebbero chiamare me per rappresentare inoppugnabile. Dovrebbero chiamare più coerentemente Gazzola. Matteo Gazzola. Ma Gazzola non crederebbe alla teoria delle... Ma penso che Gazzola non difenderebbe mai Dudu a prescindere. Beh, anche perché lui comunque ha altri standard, cerca di fare altro nella vita, quindi giustamente non... Cugino, ma la mia domanda è: ti piacciono le donne iraniane? Ma in realtà ti devo dire di sì, cioè Non ha soprattutto quelle che poi evitano di mettersi sacchi dell'immondizia addosso. Allora, io sono una persona occidentale. Io sono una persona occidentale. Sono un ateo. Non me ne frega niente di chi è credente religioso. Se ti offendi, sono cazzi tuoi. Per me quello che metti su è un sacco della spazzatura, è una violazione dei diritti delle donne e non me ne frega un cazzo di offendere qualcuno. Vabbè, ma se quella poveretta si vuole mettere il velo, cioè, ma tu per chiunque segue una religione, la stragrande maggior parte dei casi lo fai perché sei stato influenzato dai tuoi genitori, quindi non è mai una libera scelta, è comunque una costrizione che tu non riesci a vedere. Io sono un ateo, non me ne frega nulla di cristiani, di musulmani, di ebrei e mucche rosse, di buddisti. No, beh, gli ebrei ci pagano, sono i poteri forti, quindi noi giustamente noi tra i poteri forti e i poteri deboli scegliamo i poteri forti. E dopo questo dovrò dare a una persona un acconto per avergli rubato questa frase. Però va usata. Cugino. Quindi ti sposeresti con una vedova iraniana? Ma perché no? Infatti. La vedova nera iraniana, la vedova nera iraniana non riesce a ricordare quanti mariti ha avvelenato. Minchia. Che poi vedova nera. Vabbè, sarebbe una battuta di basso livello, ma potete immaginarla. Buona fortuna adesso. La vedova nera iraniana, la donna che sposava per eredità e avvelenava i mariti. Ma è straordinario. Faceva questa eredità. Kolsum Akbari, correggetemi se sbaglio la pronuncia, 56 anni, quindi ancora in età sposabile, è accusata di aver, cioè da parte, no, adesso non vorrei fare discriminazione nei confronti di chi è sopra una certa età, intendo da una persona di 30 anni, 56 anni, è accusata di aver avvelenato 11 mariti tra il 2000 e il 2023. La donna sposava uomini anziani per ottenere eredità e doti elevate, utilizzava farmaci per il diabete, sedativi, alcol industriale e cuscini per uccidere le vittime. Alcuni mariti sono, ma nessuno ha denunciato inizialmente la donna. La scoperta è avvenuta quando il figlio dell'ultimo marito ha collegato eventi passati portando all'arresto e al processo. Cioè in pratica il figlio dell'ultimo marito ha unito i puntini, ha fatto lui l'investigatore, capito? Ha unito tutti i puntini, dici oibò, all'11° marito morto forse c'è qualcosa non torna. Assumilo come consulente esterno. Kolsum Akbari ha trasformato i matrimoni in un'arma finanziaria, la leva finanziaria. La donna sceglieva uomini anziani, spesso soli e con patrimoni consistenti, promettendo matrimonio in cambio di doti elevati. Una volta confermato il loro status economico, iniziava la sua strategia letale. Bellissimo. Commentabile, la signora comunque devo dire ha aperto un business, penso l'unico al mondo. Sposarsi, avvelenarli, fottersi i soldi e andarsene. Sì, geniale. che è quello che vorrebbe fare anche il cugino Vito, ma non
Cugino, non hai... è quello che vorresti fare anche tu, ma non hai il coraggio di farlo. Allora, innanzitutto dico agli amici della questura che assolutamente non sto scherzando, omicidi. è una battuta e non progetto omicidi, però posso dire anche che mi sento anche abbastanza sicuro, perché per quanto per la sinistra italiana potrei anche rientrare dei canoni della persona ricca, avendo una RAL avuto una RAL superiore ai 28.000 euro. Wow. Però che pascià iraniano, però dall'alto dei miei 30 anni mi sento al sicuro e potrei sposarla tranquillamente senza avere rischi di ogni sorta. Beh, se ancora vive in Iran, cioè lì 1.600 euro sono Mica sei un pascià davvero, di tutto rispetto, Lì sei veramente un ricco, come dice la sono di tutto rispetto, quindi non mi precludo insomma nessuna strada, ecco. Cioè, l'iraniana ha tanta roba, devo dire. 11 tra l'altro è una buona media, cazzo, uno ogni 2 anni. Sì. È un bress proprio. Sì, dal 2000 al 2023 11 mariti vuol dire uno ogni 2 anni anni. qualcosa. Minchia, cioè, lui conosceva 6 mesi. Un po' di cose, sai, magari un po' di sconcerie, 6 mesi. Fiducia, 6 mesi per progettare, 6 mesi lo ammazzi. È perfetto. Cazzo, è geniale. È un piano perfetto. È geniale. È un piano perfetto. Non so come hanno fatto a non beccarla, 11 cristiani ammazzati. Vabbè, ma perché... giusto, è vero, giusto. perdonami, hai Anche ragione. gli ascoltatori Hai hanno ragione. sentito? No, giusto, dalla regia è stata una ci specifica correggono. importante. Non cristiani, musulmani. Non cristiani. Però è perfetto. Però qui abbiamo una notizia e meno male. Beh, in realtà abbiamo necessitava 2 minuti, di però Matteo Gazzola, cioè, per questa notizia. Lui che insomma parlava tanto della superiorità morale di un certo paese, della Russia, che in realtà più che paese, diciamo, è una repubblica delle banane ormai. leggiamo solo il titolo oggi, e poi giuro. lasciamo Vitto per i prossimi 2 minuti commentare la vicenda. Famiglia americana si trasferisce in Russia perché dice qui siamo accettati, ma il padre viene mandato in guerra. Minchia, accettati al 100%. Bufera su Derek e Deanna Hoffman che insieme alle loro 3 figlie raccontano la loro scelta di vita su un canale YouTube. Minchia, che scelta. Beh, innanzitutto fatemi dire, cioè, molto intelligente questa coppia, cioè lasciare la sicurezza, diciamo, e l'elevato stile di vita degli Stati Uniti d'America. Poi immagino che queste persone di sicuro non vivano nel califato di New York ancora, quindi di certo non avranno problemi economici dovuti all'eccessiva tassazione dello Stato di New York, però hanno deciso di andare a vivere in Russia. Insomma, due grandi geni. Due geni, esattamente, come dice comunque la mitica Vanna Marchi, lui è palesemente un coglione, il coglione merita di essere inculato, il coglione è stato inculato mandandolo al fronte. Tra l'altro, Dere, la motivazione è: andiamo in Russia perché in Russia le nostre 3 figlie non verrebbero ideologizzate. Eccolo qua. Le loro 3 figlie, andando in Russia, non saranno plagiate dalla scuola pubblica e dai media tradizionali a sostegno dei diritti LGBTQ+. No, ma poi mi auguro anche per queste ragazze di trovare un fantastico marito russo, se va bene alcolizzato, se non solo anche drogato, di subire il trattamento che subiscono ogni donna russa, dove oltretutto un paese dove le donne non hanno i diritti e se vengono percosse o malmenate lì va bene perché il marito ha diritto di farlo secondo la mentalità bacata di quel paese, Repubblica delle Banane, e che si trovino un meraviglioso marito russo invece di vivere in uno stato occidentale dove il problema della violenza sulle donne è comunque qualcosa di quotidiano e si cerca di risolverlo fallendo, ma comunque ci si mettono mezzi, si prova, si riconosce il problema. Lì invece il marito può tranquillamente picchiare la moglie senza che la moglie abbia degli strumenti legali per difendersi, quindi ottima mossa. 3 figlie tutte femmine andati lì in Russia, si ritroveranno quindi il marito morto in guerra probabilmente, alcolizzato. Non che la cosa mi dispiaccia perché il coglione merita questa fine. Mi dissocio. Ma io no, assolutamente.
e che le loro 3 figlie si trovino un meraviglioso marito russo che le faccia il trattamento del bellissima società cristiana russa. No, dai, non si dicono queste cose. No, Vito, qua però c'è un tuo odio particolare verso la Russia. Un po' come per la battuta sul sacchetto dell'immondizia, un po' mi dissocio, dai, quella era un po' borderline, dai. Questo qui è difendere la società occidentale. Io contro i nemici dell'Occidente non voglio dire nulla di buono. Benissimo, benissimo. Signori, spero che questa puntata dei Barbari Eleganti, la numero 111, vi sia piaciuta. Ringraziamo Carletto per essere stato con noi. Torna quando vuoi. Vabbè, ma ormai tu sei conduttore fisso insieme a noi. Tanto quanto noi ormai. Un po' meno di prendi voi, tu, dai. prendi tu le redini di tutto. Settimana prossima niente sigla, niente clip, quindi fai tutto tu. Metti in piedi e faccio un po' il pagliaccio. Quindi torna a trovarci quando vuoi, carissimo. Certo, caro. Cugino, salutiamo, ora vi lasciamo con The White Stripes con A Party of Special Things Anche to loro Do. messi nella Rock and Roll Hall of Fame, quindi complimenti. Benissimo, Carletto, ora sai come finiamo? Sì, aspetta, fammi ricordare. Amici, a settimana prossima e come sempre, viva i piedi! When the stiff winds blow, the black don't ripple in the party of special things to do. I met the ace of love. She took me to her plantation, where the love without separation. In the party of special things to do. It could happen to me, it could happen to you. I met the ace of love. She said, I want you to go to the party of special things to do. And when you're through, I'll be there waiting for you. Here, take these sparks so my distant cousins can get along with you. Watch out for the mirror man and Elixir Sue. When I got to the party of special things to do, it wasn't hard to find Elixir Sue. I met